Ehi, via d'alì! Il traffico d'alì! Viene via! Guarda in avanti, prima di tutto! Veloci, veloci! Cambiare gioco! Cambiare gioco! Apriamoci! Arancio, arancio! Non fate prospiscio! Nera, nera, dai! Gioca, gioca! Via, via! Apriamoci! Gira, gira! Gioca, gioca, gioca! Gioca, gioca! Pugue, guida! Pugue! Pugue! Adesso, hai, hai! Adesso, hai, parte! Pugue, parte! Pugue, parte! 1,0! Pugue! Adesso, l'arrivo è lì! Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 ehi. Ehi, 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 e C'è anche la porta nel mezzo. L'infilata è troppo importante. Attacchiamolo. Cambiamo gioco. Andiamo ad attaccare. Non possiamo sbagliare così facilmente. La palla è un tesoro. Non con tavola. Finché non abbiamo possibilità. Però svelti, svelti, pochi conti. Aspergerdo,based grande, per farlo solo. Arruccio. Okведco! Arruccio! 오 veloci! Guarda, taglio. Guarda taglio. Pa evo, guarda, guarda! Kisley, guardiamoci sempre dietro Aless Hop, hop, dai Uomo, uomo, uomo Uomo, uomo, uomo Ehi, Rino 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 Rino Ehi, Rino Finchiamoero Uomo, c'è Rino In principal via adesso vai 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 è già schiuto finita faccia faccia è là è là occhio occhio 7 Aldo buono buono recupera ci cominciamo subito ragazzi c'è bisogno di subito così come il gol in quella porticina quello è già il gol è già l'impucata ma da una parte se siamo chiusi bisogna venire via